Ciao Gagano! Io l'ho fatta la botella, l'ho fatta già! Vabbè, no, noi stiamo! Alessandro! Sì, stanno, stanno, stanno! Sì, stanno, stanno! Sì, stanno, stanno! Sì, stanno, stanno! Vabbiana! Ale! Alessandro! Vabbè! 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 Tranquilli, qui davanti! Dove è il Brito? Stai! Ale! Santoro! Oh, Beppe! Alessandro! Vabbè, l'ho vista! Alessandro! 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 Che vuoi fare la mamma? Dimmi! Allora, secondo me preoccupiamoci di questo casino! Cioè, ma per questo non l'avete chiamato! Ammarco! Vai, Peppe! Non è casino, dai! Cosa abbiamo fatto? Peppi! Fallo contenti, andiamo! Siamo tutti! Allora, signori, ci dobbiamo allontanare! Siamo tutti! I tifosi! I tifosi! Non solo vi vanno dietro! Anche parole di sopra non leggi! Ho detto, i tifosi! Non solo vi vanno dietro! Pure un casino! Ve la siete pure presa! Vabbè! C'è una sola merda! Penso che siamo stati abbastanza tranquilli! Non è che vi abbiamo dovuto... Presidente, di rimanere tutti quanti! Giocatori! Alessandro! Scusami! Scusami!